musica raga al viola boys dai eh raga forza che non è facile che c'è gente forte qui dentro eh eh ci serve il loot però eh esatto stavamo senza il cazzo prima siamo tenis sceso stavo col piccone che ciavate manco pure manche ciavate pure senza armi la sciolla in faccia gli sbatto me ne frega un cazzo vai la sciolla in faccia io vado quasi quasi apro il paracaduto a breve io si apro il paracaduto soon enough io apro il paracaduto e guardo un pochino chi sta avvenendo con noi allora abbiamo un team lo vedo davanti a me però vanno verso flash factory allora c'è un team verso flash factory li vedo sono accanto a me hanno perso il paracaduto stanno andando sono quattro vogliamo tentiamo il fight io li vedo voi siete ok qua che vogliamo fare vanno in fondo siamo noi nelle prime sono due team uno è sceso da noi uno è sceso da noi rank is l'abbiamo qua a destra pure rank is wizard sei da solo e ce l'hai dietro dai io non c'ho un'arma non ci credo non ci credo sono entrati nel capannone ragazzi nel capannone avete un'arma ragazzi? no no zero zero io ho delle armi ho delle armi da darvi ce l'abbiamo davanti raga il capannone è questa a ovest sta pushando raggins lo sento si sta muovendo via via fatemi passare vai calma eh c'è solo raggins le armi io ho zero armi vieni simona sta salendo sta dentro si si è dentro è salito io ho bisogno vedete qua vieni beh vieni vieni sto sotto sto sotto sto sotto aperto buona io non ho armi Vieni qua, vieni qua, prendi il M4 Ragazzi, cura Non ce l'ho Non ne ho Stai dietro Ragazzi Busciano da fuori, uno fuori Ci busciano, ci busciano qua dentro Tato, il Tato è one shot da nostra sinistra Sta stando salendo sopra Ragazzi, sopra, sopra Gli ho bloccati No, no, da me, da me È bloccato uno Il secondo è one shot Sta tirando granate e non ha armi Il secondo è one shot e non ha armi Sta davanti a te, Raggins, lì dentro Dove vedi che è esploso il muro È andato dietro Ok Non c'erano armi Qua dentro c'è uno Mi morì Eh, niente Sta là dentro, sta dentro Faccio cadere giù, Gioti Faccio cadere giù Vai nel buco, Gioti Sì, sì, ci sono, ci sono No, raga, mi fa per me Non ho più Mi finisce? Andate, andate Sotto, raga, sotto, sotto, sotto Dove fate finì? Bravi, bravi Bella, bella, bella Ti alzo Io sto dentro Bravi ragazzi Bravi ragazzi Eh, ci sta lo scope viola col mirino, tieni Bra, grande, ok Ora si inizia a viaggiare Ragazzi, ragazzi, dobbiamo stare attenti Di quelli No, questo non lo prendo Quelli da Flush Factory Flush Factory Sì, da Flush Attenti Li vedo, li vedo, li vedo, ragazzi a sud A sud, sta dietro un container Non abbiamo niente Sì, sì, ve lo dico Sta dietro un container Oh, ci buscilla All'ingresso, all'ingresso Sulla mia destra Ok, ragazzi, ok, ok E qua dietro Atterrato uno Vedo l'altro, vedo l'altro Finito questo Hittado ha morte Uno dietro il container Diato il container Ma non ho niente Morti No, sta venendo Sotto dalla montagna Hittado Non ho niente Giocare attento Dammelo Dove sei? Non ho colpi Merda Ok, ragazzi Occiole ambo Stanno salendo sopra Ragazzi ho delle bende Io ho tato due headshot a uno Io ho tato due headshot a uno Tenete due bende Droppate E non le prendo io Stanno scendendo Stanno scendendo Uno è sceso Sì Anche l'altro Non l'ho hittato Non mi prende la benda Ok Ragazzi ho solo quattro Colpi di shot, ragazzi Dove vedo l'altro Te ne do un po' Te ne do un po' È sceso uno Io ho quasi di colpi dietro Non ho 14 Io ho 14 colpi E poi l'ho finito Sopra Noccato uno Buona Bravissimo Possiamo andare Finito C'è l'altro uno compagno Gli sono i due Pusha Raga io ho 6 colpi Ciao davanti Sotto di noi Al container Il tato Ho fatto il shot Sotto due A terra A terra A terra A terra Buona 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 Mi servono Ammo di AR Assolutamente Ok No 59 Ce l'ho Ce l'ho Ce l'ho C'è R verde Raga La safe è lontana La safe è lontana Dobbiamo correre Boys Mi sparano Questi tre band Dobbiamo correre Non ce la facciamo Se no Raga Dobbiamo andare Andiamo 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 Raga Corriamo subito Corriamo subito Ma siamo messi malissimo Non è importante Non è possibile Munizioni ce n'ho Pochissime di tutto Proprio Non è possibile Veramente che non c'è Un cazzo di niente Siamo scesi per due volte Dove non c'è un cazzo Raga Praticamente Non abbiamo Non c'è un cazzo di niente Non c'è un cazzo di niente Non c'è un cazzo di niente Anzi Io ho trovato uno scar Quindi Buono Buono C'ha 26 colpi Simone Simone Me lo passi pure che a 26 colpi Ti do un M4 per due o un caricatore Va bene Tieni Aspetta No Adesso entra me in safe Simone C'è gente che cammina La vedo Sopra la montagna A 3.20 Adesso andando avanti a scautare Raga Allora raga Da qui ci mettiamo Esattamente un minuto e mezzo Abbiamo 30 secondi Per prendere quello che troviamo Nelle case Ok Va bene Basta che fanno attenzione Ragazzi Perché è tosta Qua la situazione Giuda la gente Si butta proprio tipo suicida Fanno lo dallo Sì sì Io ne frega niente Perché tutti vanno a spena Il tipo che ci ha buttato A terra è stato bravo Non finisce Ma non Non poteva C'è va tutta la gente intorno Allora Qua salti un giro Potremmo farlo Raga Da qua sono 45 secondi Precisi Ma mi sa che il team Di Mirk è morto Sì sì Brava Facciamo un giro qua Sperando di trovare Dei loot È l'unica cosa Mi viene in mente Di fare È lootato Tutto lootato Lootato? Tutto Completamente Raga Dobbiamo fai dare un team Con le poche munizioni Che abbiamo Mi sa Sì È vero difficile Però vai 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 Tranquillo Eh il mio Secondo me è quella Sì comunque Il team È morto Ma quindi Mori Avvia di nuovo Non ho capito Ah bene Vuoi avviare quante vuole No ma forse Ci guardano a noi Non lo so Probabilmente Simo ti droppa le m4 Hai un pompa simona Ce l'abbiamo davanti Ce l'abbiamo davanti Un intero team davanti a noi A 20 Mi devo nascondere Mi devo nascondere Oh cazzo Ce l'hai lo shot Che hanno wizard Sì ce l'ho Ce l'ho Raga ce l'ho davanti Stanno fightando Si stanno fightando No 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 Lasciali fightare Uno lo vedo davanti a me Raga Gli posso hitare due headshot No non è vero Vai vai Quando vuoi ingaggiarci Siamo Raga ci avviciniamo Siete pronti Ce l'abbiamo uno qua sotto Da destra Da destra Da destra Bravo John Stava sparando a qualcuno Dentro la fabbrica Li vedo dentro la fabbrica Sì fabbrica Fabbrica Occhio a sinistra Poi ragazzi Occhio a sinistra Andiamo a lootare No ce l'ho davanti Raga A sinistra Il toto è morto Bello Lootiamoli Lootare lootare Sì non mi daremo Lootare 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 la destra Lootare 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 Potrebbe esserci Gento davanti a voi Mi si aspetta Lo schermo Lasciami colpi di R bro Lasciami colpi di R Se puoi Ti posso dare La metà 49 Va benissimo Va benissimo Prendo la mitraglietta Vedete su medic Preso Medikit preso Ok bravi Ragazzi abbiamo un falò Possiamo usarlo Mettilo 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 ora Vieni qua Aspetta che arrivo Che fai Siamo tutti feriti Arriva Dammi un secondo Dammi un secondo Mettilo Ragazzi li abbiamo qua sotto 310 Vai metti Metti il falò Metti il falò Metti il falò bro Chi c'ha il falò Mettete il falò Ragazzi E chi ce l'ha Io non ce l'ho Eccolo Vai Messo Curiamoci ora Salite Saltate No cazzo Li vedete davanti a noi Io posso hitare airshot Uno l'ho noccato Spara Toccato un altro Spariamo a destra A destra Aspetta molto Ok vai Raga dietro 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 Merda Cristo Fatto uno Sinistro è tato Fatto un secondo Fatemi prendere munizioni Fatemi prendere munizioni Raga Dobbiamo pushare quelli Datemi delle munizioni Raga Tieni A terra Dove le hai messe Lasciali Ok l'ho visto Va raga Pushiamo quelli Mi faccio un kit Mi faccio un kit Avete medie Avete medie qualcosa 139 Eh lo ho date già Raga dobbiamo pushare o no Sì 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 Dobbiamo andare Voi andate Andate arrivo io Abbiamo 30 secondi Cercateli Eccoli li vedo La nostra sinistra Eccolo Hittato C'è un altro Eh raga Hittato Hittato Ho terrato Bravissimi L'altro da destra Da destra Hittato One shot E one shot A 18 HP A 18 HP Lo vedo L'ho fatto Io corro Io corro Prendete voi la roba Prendete voi la roba Io vado a mano Roba per curarsi Roba per curarsi Prendete le munizioni raga Ho bisogno di munizioni Mamma io sto a 0 ragazzi 0 0 0 Ho trovato pochissimo Ho trovato pochissimo Di tutto proprio Eh siamo tutti uguali Lo vedo Gente che corre al mio 50 Ma non vi preoccupate Tiriamo dritti in safe Saliamo sopra la collina Prendiamo l'i-ground E poi ci giriamo Ok Ok Va bene vai Ok Vado avanti io da solo a scautare Che mi proteggo Vedo uno La mia destra C'è il cecchino Vi sta mirando Vai giù Non ci provare nemmeno Porco due Occhio ragazzi L'ho fatto stare zitto Non mi fermate troppo Non mi fermate troppo Dove Gio? Io sono quasi senza vita Prove ragazzi Ho messo 1 Hittato Gio Gli ho fatto 23 Hittato un'altra volta è 1 No ragazzi Un altro a 60 Sta costruendo Hittato pure io Hittato Preso in headshot Vai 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 regà Io continuo a salire Salite che vi sparano da dietro Entrate in safe Ragazzi c'è un team a 60 Sto per entrare Team a 60 è uno solo Entra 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 che ti do le cure poi Siamo tutti messi malissimo il muro Non sei l'unico Ottimo Non ti preoccupare Ok io sono in safe Qua è un'ottima posizione Qualcuno deve guardare a ovest Uno si stacca e guardi a ovest Guardo io a ovest Ok Lo vedete sta facendo Sta facendo le scale A est Io power sto qua Se c'avete qualcosa ragazzi Tieni brother Tieni brother Non ti preoccupare Vai Ok uno è zardone Qua davanti a me a est Mazza scudi Non abbiamo nulla Nessuno Niente Non ti preoccupare Est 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 E' da solo quelli Ragazzi sono a ovest Vittato Headshot morto Dove sono gli altri Ovest Lontano Lontano Ok non impar Allora andiamo a lotare È lontanissimo Andiamo a lotare Ok va bene Va bene Va bene 12 13 boys Let's fucking go boys Allora ragazzi Dobbiamo giocare stra safe Ok Dai ragazzi Dai ragazzi Me ne vado da ovest Sì sì Ho preso qualcosa Io Merda Zero munizione Io ho 70 medi Eh io ne ho qua Io ne ho 25 Io ne ho 25 Raggins Io ho 95 Ragazzi ho 200 medi Aspettate Arrivo raggins Dali a me Dali a me Che spammo un botto Allora ragazzi Per come è messa la mappa La cosa migliore è andare lì Dove è il ponte E dobbiamo guardare qui Qui dobbiamo guardarci Dove è il ponte E ci guardiamo qui Che è la zona più Ragazzi sento sparare Dove Io non Sento spesso Cercate capito Cercate capito Sì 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 Io non lo so Non lo so Providi Sono morti Due sono morti Ho sentito sparare Da qualche parte Andiamo insieme Sì Dai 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 Va bene Qua abbiamo un'ottima posizione Dobbiamo capire Questi che hanno lutato qui Dove stanno Ok Quindi mi raccomando Con calma Oddio Ah davanti Davanti il mattone Raggins Raggins io ho sentito Dei rumori strani qua sotto Quando sono passato Cosa? Ho sentito I rumori strani Tipo un passo accucciato Non lo so Mi butto eh No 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 Che cazzo fai da solo Eh meglio che vedi ora Eh sì ho capito Ma andiamo in due Ci buttiamo contro il contro Ok raga Teniamo la posizione Avete colpi per la mitraglietta Raga che faccio il disagio C'ho la mitraglietta viola Sì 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 Vieni qua 300 Ma è molla che faccio Mi build al drop Mi build al drop io Ok Raggins io te rimaniamo qua Che dici Ci buildiamo una cosetta C'è un drop davanti Ok Che ha sparato? Sì un drop Io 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 Un drop sto accendendo eh Facciamo un attimo i salberi Apro drop Mini shield Ce ne facciamo una testa ragazzi Una testa Ne droppo due Ne droppo due Io non mi muovo da qua Fino Quasi finito Ragazzi ci sono delle bende qui Ragazzi abbiamo un altro drop a 15 Comunque Qua dentro c'è uno shieldino Ragazzi lo volete Venite Lo prendo Ragazzi Per favore portatemelo Che io sto facendo la vedetta Me lo porto io Uno ve lo porto io Dai arrivo Power Grazie bello Prendi le bende Io sto Aspetta Aspetta C'è una Tattore Aspetta Vado antima power Io continuo a rimanere qua sopra Arrivo Bizarre attento Ok sto qua Perfetto Vai shieldino Grazie ti voglio bene Grazie mille Allora Li vedo Li vedo Sopra la montagna Sopra la montagna Esatto C'è dei cecchini C'è di sopra la montagna A 300 Metto il ping Sono qui sopra Non piccate hanno il cecco Solo se siete in grado Di farli I miei golpi Non arrivano Pingati Ho pingato Ho ringato due volte Stanno scendendo Sono nel fiume Io ho tolto lo scudo E' uno Dove c'è pure il secondo Regà ci possiamo avvicinare Ponte Vediamo la safe dove si chiude Regà venite qua Alla casetta Alla casetta di pietra Aspetta Non ti conviene Aspetta 10 secondi Vabbè Più che altro Almeno prendiamo posizione Non li facciamo salire Ci salvano Si buildano Vai Loro sono nel fiume Noi siamo in alto Dobbiamo stare attenti Solo dietro Ho pochi materiali Infatti vedi Sparano Headshot a uno Atterrato Buono Dobbiamo andare Sono dentro Sono dentro al ponte Io ci sono accanto Non cado un angio Vai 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 Pusciamo in te Sparato Sparato Abbattuto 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 L'ultimo Manca l'ultimo E' uscito Perfetto Dai ragazzi Bravo Qua da me forse attenti Manca l'ultimo Si dentro Dentro Ponte Sotte Lo vedo Lo vedo Arrestate il compagno Salite sopra Salite sopra Siamo raga Forse è sceso Non lo so Neanche io Uno che guarda giù Uno che guarda giù Vieni sotto con me Sto guardando Sto guardando Giù raga giù Si giù Sono tre Ho fatto Buona terra Ho fatto 4v1 Dai e boys Bravissimi Ragazzi il cecco Epico lo prendo Ho bisogno di cura Pieno in giro Pieno in giro Il cecco Il cecco Passa il cecco Ci sta Vai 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 Ve l'ho lasciato Ve l'ho lasciato A cogo viola A cogo viola Non importa Ce l'ho già Ma non è rimasto uno solo Il gioco è tuo Fagli ne motte E lo finisci Ti prego Dove ho capito sta però Questa costruzione è vostra Che vedo A 118 Eh raga No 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 Si è divisa Ah ok Quella dietro Io ho l'RBG Ragazzi l'ultima è di giocherino Vai vai Ci riesco qua C'ho l'RBG Cristo gli torna In culo glielo fico Possibile che l'ho vista a 120 Non lo so eh Possibile si Potrebbe essere ovunque In questo momento Quindi Potrebbe essere Sparo su cespuglio Se lo becco Vi dico Prova dentro le case A spaccargli le cose Perché potrebbe essere lì Raggins Prova a sparare qua Dentro alle casette Quelle di mattoni quadrate Occhio raga Non capisco Ah rimaniamo Basta basta raga Non c'è niente da fare Si aspetta ora Dove lo vede qui sotto Niente Bella Joker C'ho spuglie clear Ah perché la self è ancora grande Mo' mi arriva adesso Aspetta aspetta Oh io direi nata badan faccia Io direi Aspetta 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 Fermo Joker Fermo Lo sai che forse c'è sta sotto Aspetta Ragazzi lo sapete che forse è sotto Lo sento Lo sento Lei non sono io drogato Si è sotto È dentro casa nostra È dentro casa nostra Vai tiragli giù tutto Joker Vai Aspettate Non devi sparare Non devi sparare Facciamolo fare a lui Vai vai È tuo È sotto nel semi interrato Raga È tipo Harry Potter È tipo Harry Potter È giù nel semi interrato Secondo me No ragazzi Io sono andato qua sotto Non c'era What the fuck Ma siete sicuri? Ah raga io ho sentito dei passi Ah raga io Joker vi giuro Abbiamo sentito dei passi No raga Ma voi vi fumate le canne Ragazzi Ma voi proprio Mamma mia Raga io ho sentito No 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 raga C'è io Joker Non siamo matti No Ma io forse Raga tanto la safe Ce l'abbiamo noi Quindi sti cazzi Chi sono schioppa Arriva raga Mo arriva Mo arriva Sì ne arriva per forza Mi sono rotto il cazzo Aspettate Soprattutto a ballare Mo varia una cecchinata Ma immaginate Eh dove cazzo sta questo Regà Per me sta sulla testa Vuoi dire raga Stavo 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 Dov'è Non sta Sucidere Sta qui sotto No No È di giocherini Di giocherini Aspettate Possiamo ballare intorno Mentre dire il radio Sì sto parlando Stavo qui sotto Aspetta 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 Do' sta Sotto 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 Ah cioè Non lo fa Ma dov'è Non lo vedo Oh qui sotto Oh raga stavo qua Te lo giuro Madonna E' qua sopra Giocherini E' tuo Tiragli un razone E' la prima vittoria Per il team Jogger Team Jogger 1 Ragazzi Ce la portiamo A casa Madonna Giorgio 1400 su qui Giorgio Dai Stai spingendo Ce la portiamo A casa E' la prima vittoria E' la prima vittoria Sotto Sotto